Buonasera a tutti, grazie Marco. Attore, regista teatrale, chi ne ha più vinta? Io ti lascio la scena, Antonio. Grazie mille Marco, io volevo ringraziare, se me lo permetti un secondo, Serena Pizzo per avermi invitato a questa serata così bella, così piena di artisti e di belle anime. Grazie, grazie a tutti. Antonio. E un poeta disse, parlaci della bellezza. E lui rispose, dove cercherete e come scoprirete la bellezza se essa stessa non vi è di sentiero e di guida? E come potrete parlarne se non è la tessitrice del vostro discorso? L'afflitto e l'offeso dicono, la bellezza è nobile e indulgente, cammina tra noi come una giovane madre confusa dalla sua stessa gloria. E l'appassionato dice, no, la bellezza è intenibile e possente, come la tempesta, scuote la terra sotto di noi e il cielo che ci sovrasta. Lo stanco e l'annoiato dicono, la bellezza è un lieve bisbiglio, parla del nostro spirito, la sua voce cede ai nostri silenzi come una debole luce che trema spaurita dall'ombra. Ma l'inquieto dice, abbiamo udito il suo grido tra le montagne e con questo grido ci sono giunti strepito di zoccoli, battiti d'ali e ruggiti di leoni. Di notte le guardie della città dicono, la bellezza sorgerà con l'alba d'oriente e al meriggio colui che l'adora e gli andanti dicono, l'abbiamo vista affacciarsi sulla terra dalle finestre del tramonto. L'inverno, che è isolato dalla neve, dice, verrà con la primavera, balzando di colle in colle. E nella calura estiva il mietitore dice, l'abbiamo vista danzare con le foglie dell'autunno e la folata di neve tra i capelli. Tutte queste cose avete detto della bellezza, tuttavia non avete parlato di lei, ma di bisogni insoddisfatti. E la bellezza non è un bisogno ma un'estasi. Non è una bocca setata, né una mano vuota protesa, ma piuttosto un cuore bruciante, un'anima incantata. Non è un'immagine che vorreste vedere, né un canto che vorreste udire, ma piuttosto un'immagine che vedete con gli occhi chiusi e un canto che udite con le orecchie serrate. Non è la linfa del solco della corteccia, né l'ara congiunta all'artiglio, ma piuttosto un giardino perennemente in fiore, uno stormo d'angeli eternamente in volo. Popolo di Orpalese, la bellezza è la vita. Quando la vita disvela il suo volto sacro, a voi siete la vita e siete il velo. La bellezza è l'eternità che si contempla in uno specchio, ma voi siete l'eternità e siete la vita.